In cielo, dimmi, che fai, silenziosa luna? Sorgi la sera e vai, contemplando i deserti, inti ti posi. Ancor non sei paga di riandare i sempiterni calli, ancor non prendi a schivo, ancor sei vaga di mirar queste valli. Somiglia alla tua vita, la vita del pastore. Sorge in sul primo albore, muove la greggia oltre per il campo e vedi grigi, fontane ed erbe, poi, stanco, si riposa in sulla sera, altro mai non ispera. Dimmi, o luna, a che vale al pastor la sua vita, la vostra vita, a voi? Dimmi, ove tende questo vagar mio breve? Il tuo corso immortale, vecchierel bianco, infermo, mezzo vestito e scalzo, con gravissimo fascio in sulle spalle, per montagne e per valle, per sassi acuti ed alta rena, e fratti al vento, alla tempesta, e quando avvampa l'ora, e quando poi gela, corre via, corre, anela, varca torrenti e stagni, cade, risorge, e più s'affretta, senza posa o ristoro, lacero, sanguinoso, infin ch'arriva colà dove la via e dove il tanto affaticar fu volto. Abisso orrido, immenso, ovei precipitando il tutto oblia. Vergine luna, tale è la vita mortale. Nasce l'uomo a fatica ed è rischio di morte il nascimento, prova pena e tormento, per prima cosa in sul principio stesso la madre e il genitor il prende a consolar dell'esser nato. Poi che crescendo viene, l'uno e l'altro il sostiene, e via pur sempre con atti e con parole, studiasi fargli core e consolarlo dell'umano stato. Altro ufficio più grato non si fa dai parenti alla loro prole. Ma perché dare al sole? Perché reggere in vita? Di poi di quella consolar convenga. Se la vita è sventura, perché da noi si dura? Intatta luna! Tale è lo stato mortale. Ma tu mortal non sei, e forse del mio dir poco ti cale. Pur tu, solinga eterna peregrina, che sì pensosa sei, tu forse intendi questo viver terreno, il patir nostro, il sospirar che sia questo morir, questo supremo scolorar del sembiante, e perir della terra, venir meno ad ogni usata, amante compagnia. E tu certo comprendi il perché delle cose e vedi il frutto del mattin, della sera, del tacito infinito andar del tempo. Tu sai, tu certo a qual suo dolce amore rida la primavera, a chi giovi l'ardore e che procacci il verno coi suoi ghiacci. Mille cose tu sai, mille discopri che son celate al semplice pastore. Spesso quant'io ti miro star così muta in sul deserto piano, che in suo giro lontano al ciel confina, ovver con la mia greggia seguirmi viaggiando a mano, e quando miro in ciel arder le stelle, dico fra me pensando: oh, che tante facelle, che fa l'aria infinita e quel profondo infinito seren, che vuol dir questa solitudine immensa? Ed io che sono? Così meco ragioni, e della stanza smisurata e superba, e dell'innumerevole famiglia, poi di tanto adoperar, di tanti moti, d'ogni celeste, ogni terrena cosa, girando senza posa, per tornar sempre là,
dove sommosse. Uso alcun frutto indovinar non so, ma tu per certo, giovinetta immortal, conosci il tutto. Questo io conosco e sento, che degli eterni giri, che dell'esser mio frale, qualche bene o contento avrà foss'altri, a me la vita è male. O greggia mia, che posi o te beata, che la miseria tua credo non sia, quanta invidia ti porto, non sol perché d'affanno quasi libera vai, ogni stento, ogni danno, ogni estremo timor subito scordi, ma più perché giammai tedio non provi. Quando tu siedi all'ombra sopra l'erbe, tu sei quieta e contenta, e gran parte dell'anno senza noia consumi in quello stato. Ed io pur seggo sopra l'erba, all'ombra, e un fastidio mi ingombra la mente, e uno spron quasi mi punge, sicché sedendo più che mai son lunge da trovare pace o loco, e pur nulla bramo, e non ho fino a qui cagion di pianto. Quel che tu goda o quanto non so già dir, ma fortunata sei. Ed io godo ancor poco, greggia mia, ne di ciò sol mi lagno. Se tu parlar sapessi, io chiederei, dimmi, perché giacendo a bell'agio ozioso s'appaga ogni animale, me s'io giaccio in riposo, il tedio assale. Forse s'avessi io l'ale da volar sopra le nubi e novelar le stelle ad una, o come il tuono errar di gioco in gioco, più felice sarei, dolce mia greggia, più felice sarei, candida luna. O forse erra dal vero, mirando all'altrui sorte, il mio pensiero. Forse in qual forma, in quale stato che sia, dentro covile o cuna, è funesto a chi nasce il dì Natale.